30, 4 più 30, sinistra 4 più chiude, in destra 4 più pieni, subito, sinistra chiude, in sotto destra 5 vai, 40 sinistri, ritardo, tornante destro pulito, 20, destra 5 meno molla, ritornatore sinistro pulito, per destra 5 vai, per ricardo, sinistra 4 tieni vai, 40, sinistra 5, 30, ritardo, al palo, tornante destro pulito, per sinistra 4 più secca vai, in destra vai, 60, sinistra 5 attenzione, 20, destra 4 più, in sinistra vai, 30, tornantone sinistro pulito, 30, sotto destra 5, per sinistra 5 meno vai, in destra 5 lunga buona vai, 60, sinistri, tornantone destra pulito, 50, ritardo, sinistra 5, 20, destra 4 apre, 60, ritardo, sinistra 4 più più apre vai, 70, 4 più più apre vai, 70, destra 4 meno, in, sinistra 5 tieni, 30, destra 4 più, in, sinistra 4 più lunga vai, per, destra 5 vai, e sinistra 5, 30, molta attenzione, tornante sinistro aperto pulito, continuo ad attaccare, continuo ad attaccare, vai, in destra 5 molla, subito sinistra 4 chiude, 30, mezzo tornante destro apre, 40, ritardo, sinistra 4 più apre vai, 60, ritardo a destra 5 meno, 20, sinistra 5 molla, in, tornante destro lungo pulito, tornante destro lungo pulito, 60, sinistra vai, 40, ritardo a sinistra 4 più, per, destra 5, 30, attenzione, tornante sinistro pulito, 40, 90, ritardo al muro, in, sinistra 4 più apre vai, 70, al muro, in, sinistra 4, in, sinistra 4 più apre vai, 70, al muro, in, sinistra 4, stieni, rimani, per, taglia molto rotaia, in, sinistra 4, stieni, destra 5, domani apre, 70, tanta la ventuna, tornante destro, per, sinistra 5 apre, 30, serie Giolli, vicine, sinistra 5, taglia molto rotaia, destra 4, stieni, per, vicine, sinistra 3 chiude, taglia molto rotaia, destra 4, stieni, per, taglia rotaia, destra 5, stieni, 30, sinistra 5 apre, 40, al cartello, sinistra 5, tieni lungo a continuo, e 50, destra, rimani, 20, tornante sinistro, chiude, rotaia in uscita, 60, meglio di 6, sinistra 5, doppia, taglia molto, rimani, 30, infia, destra 3, tieni, 50, sinistra 5, su salto, 80, vista, c'è il muro, sinistra 3, tieni, 3, tieni, 30, sinistra 4, tieni, 50, destra 3, tieni, 40, destra 2, chiude, 40, e muro aspetta, tornate sinistro, chiude, 20, sinistra 2, chiude, rimani, 20, tornate destro, chiude, prena mano, per serie meno, vicine, destra 4, doppia, tieni lontane, in sinistra 3, lascia per muro, sinistra 2, chiude molto, lo vedi, 2, chiude molto, lo vedi, in 30, vicine, sinistra 2, tieni, rimani, 10, tornate destro, chiude, 60, destra 3, stringentri, destra 3, stringentri, sinistra 5, lunga, fino allo spacco muro, in destra 2, chiude secca, 2, chiude secca, 50, viscia jolly, sinistra 2, chiude molto, in destra 3, chiude, in sinistra 4, doppia, tieni, vicine, destra 3, chiude, rotaie, sinistra 2, chiude molto, 20, viscia più, in destra 3, 2, tieni, rimani, rotaie 3, non tagliare, in destra 4, doppia, tieni, 2, chiude molto, rotaie, la 2, 50, vicine, destra 5, tieni, 20, sinistra 4, doppia, lontano, e tornate la seconda, murone, per, in aria destra 4, tieni, 40, nella roccia, destra 4, doppia, chiude 2, la seconda, chiude 2, in sinistra 3, triplo, chiude la terza, rimani, tornate destro, 40, in fila, destra 2, chiude secca, 30, sinistra 2, e chiude molto, torna, 60, vista, vicine, scusa, 3, piedi, stai a sport, a destra 4, tieni, rimani. 50, destri, tornate sinistra, sporco, sinistra 5, su, dosso, e alla pianta, destra 3, più, 20, tornate destro, stretto.